Giornata fredda, cielo scuro e senza sole, l'orologio bacio un muro che cammina e sa commencio a stasura la mattina. A redillastre, la finestra, venga una via, solitaria e più deserta la casa mia. Il cuore fredda e scuro, chi leggera, come fuori, la solitudine e la tristezza quasi mora. Sto buono, dove gli ammorsi pur l'anima, e te rende la vita massacrando brutta e inutile. Ma come fai a do raccontare quando farlo è impossibile? Ma come fai a reagire senza soffrire e senza chiamare? Quando ti manca una compagnia per parlare, la solitudine è diventata schiavitù. Quando a casa non c'è nessuno per sbarare, non ti è genio nemmeno mettere a cucinare. Quando hai raggiunto troppo assai e ti abbandona, o parla solo con il tuo io, o si può parlare con Dio. Ma la solitudine è diventata un'abitudine che manca che è miracola, la può cacciare. Intanto, il tempo vola, passa e se ne va, senza brivita, senza abbraccia, senza forza e né coraggio. Senza un'emozione, cada porta non conforta. Ogni giorno è sempre stesso, e a quella porta nessuno bus, renda a casa nessuno trase, e svanire tutta cosa. In baci in mura non c'è colore, renda a casa non c'è calore. Il tempo passa come in galera, ma nessuno lo sa, e nessuno è vero. Quando chiunque ti ha abbandonato, la vita è una barca che si è affonnata, e nessuno ti porta a galla, specialmente per i vicini a dirla. Finché si è necessario, oppure te non puoi approfittare, ogni tanto qualcuno ti viene a trovare. Ma quando ormai non lo può fare, è se tu non avrai bisogno, magna o non magna, vive o non vive, Riesce solo finché si vive, e allora la compagnia non ricorda, la compagnia non rimpianta, sull'urdoma compagna che attaccarezzana si chiagna.